Il modo friggio in tonalità di Si bemolle, tra Si bemolle e il Si un semitono, tra Si e Re bemolle un tono, tra Re bemolle e Mi bemolle un tono, tra Mi bemolle e Fa un tono, tra Fa e Sol bemolle un semitono, tra Sol bemolle e La bemolle un tono, tra La bemolle e Si bemolle un tono, in cui le variazioni sono Re bemolle e Mi bemolle sol bemolle.